abbastanza raro che un uomo di cultura, il cui sapere nel campo scientifico diventa punto di riferimento di valore assoluto a livello mondiale, goda così di una popolarità che va al di là dei confini della stima per diventare affetto da parte di un'intera comunità, il popolo dei sardi. La verità è che Giovanni Lillì, nell'interpretare gli eventi di cui è testimone o nel ripercorrere i sentieri misteriosi dei millenni, nell'ascoltare un canto, come nel rapito incantesimo di un paesaggio, nella trasfigurazione poetica o in quella pittorica, ha sempre un punto di riferimento al quale si ricorda in forma diretta, semplice, immediata: la Sardegna e la sua gente. Ma il suo pensiero non è mai sconsolatamente critico. Pur nelle circostanze più difficili riesce ad essere fervidamente propositivo. E la ragione c'è. La sua intelligenza creativa è vivificata da forte motivazione politica, o se si preferisce etica, un bisogno di verità, animata da un'insopprimibile vocazione di giustizia che in ultima analisi è una vocazione di libertà. Ma a ben guardare, verità, libertà, giustizia, in Lillì più che patrimonio individuale, più che patrimonio dell'uomo, sono i naturali connotati della comunità, valori che si realizzano superando il concetto di minoranza etnica o culturale per rendere ogni comunità, ogni popolo, qualunque ne sia l'entità numerica, soggetto politico unico, irripetibile, protagonista autonomo e responsabile delle proprie determinazioni, libero da vincoli e subalternità, ma non per questo prigioniero di una innaturale solitudine, ma attivamente partecipe al fecondo operare degli altri in virtù di solidarietà che diventa perciò stesso forza della comunità. Ogni tema ha per lui una chiave di lettura che prende alimento spirituale, luce di razionalità da un sentimento dominante, amore di Sardegna, che a ben guardare è amore di verità, di giustizia, di libertà. La Sardegna è per lui una realtà emblematica che si realizza entro i confini delle, direi tra virgolette, locale, che diventa parte essenziale ed integrante dell'universale. L'approccio culturale ai diversi argomenti non è mai, pur nel lucido ed essenziale linguaggio dell'archeologo, solo informazione scientifica, ma palpitante racconto dell'umana vicenda del popolo sardo, nello sfondo ora oscuro e travagliato, ora forte ed esaltante, della sua storia plurimillenaria. Ricercatore paziente, tenace, scientificamente rigoroso, intellettualmente severo nella lettura dei reperti archeologici, si sente offeso quando scopre che con l'ambiguo avallo di un archeologo tedesco si organizzano tra Monaco e New York mostre di bronzetti nuragici, tra i quali sono numerosi i falsi rispetto agli autentici provenienti dal Museo di Cagliari. Falsi che una sapiente regia espositiva certifica come autentici, al solo ed unico fine di organizzare una speculazione miliardaria che Lillì con grande fermezza e coraggio pubblicamente denunzia non solo per un'ignobile operazione criminosa, ma per il discredito che può derivare al patrimonio archeologico sardo. Ma sbaglierebbe che ritenesse di cogliere in questo appassionare rivivere la storia dei sardi l'espressione emotiva di una trepida sensibilità affettiva e non la lettura politica, intensamente sofferta e fervidamente propositiva di un presente che ancora imprigiona la civile crescita della sardità. Il suo fare politica nella realtà viva ed attiva del nostro tempo trova nella ricerca storica le cause lontane ma anche attuali dell'emarginazione economica, della subalternità politica, dell'alienazione culturale.
si avverte in lui imperiosa l'esigenza di diffondere il sapere. Brigaglia dice il farsi maestro, perché il popolo prenda coscienza di sé, della sua soggettività politica sopraffatta ed ineredita da una plurimillenaria subalternità, alla cui origine sono le invasioni susseguitesi nel tempo in terra di Sardegna. Il sapere di Lilliu è alimento spirituale per chi soffre ingiustizia, ma è soprattutto un messaggio politico, perché l'ingiustizia può essere vinta quando un popolo reso consapevole dei diritti conculcati si compatta in forza unitaria per la riconquista della perduta libertà. Le sue intuizioni spaziano negli orizzonti mediterranei, non abbandonandosi alla frustrazione dei ricordi né ai sogni di una Sardegna trionfante sui mari. Intuizioni che si definiscono in concrete indicazioni politiche sulle quali costruire finalmente, ad esempio, l'economia marittima sarda. Sa perfettamente che per millenni i sardi sono stati cacciati dalle loro coste e hanno visto provenire dal mare predoni e dominatori che li hanno spogliati dei loro averi, della stessa libertà, ma è altrettanto lucidamente consapevole che il futuro della Sardegna passa attraverso il governo del mare che la circonda e dei trasporti che la collegano al mondo. Nella centralità mediterranea, nel suo farsi momento di incontro, di snodo di civiltà, di culture, di commerci, di economie dei popoli mediterranei e di questi con le realtà d'oltreoceano, sta, come nel lontano passato, il punto di forza dei sardi. In piena coerenza con questa visione internazionale della Sardegna, Lilliu avverte l'indissolubile legame culturale ed economico che fa dei sardi a pieno titolo cittadini europei. Ne propugna l'integrazione non già come ipotesi, ma come scelta necessaria per un futuro di pace, di progresso, di sereno e diffuso benessere sotto i cieli del vecchio continente. Avverte però il profilarsi di due pericoli. Primo, che la comunità europea, influenzata dalle logiche che hanno dominato le politiche degli Stati che la compongono, esasperi al suo interno gli squilibri economico-sociali tra le diverse aree territoriali, consolidando così le vecchie ed ormai inaccettabili forme di colonizzazione interna. E secondo, che la Sardegna perpetui la sua condizione di area marginale europea, lasciandosi ancora una volta spogliare della vocazione mediterranea, volta al dialogo fecondo e costruttivo con i popoli d'Europa, del Maghreb, del vicino Oriente e quindi del mondo. In questa sintesi credo sia l'insegnamento di Lilliu. Un popolo di sardi non più quelli protestatari di ingiuste sconfitte, ma protagonisti consapevoli di un riscatto politico che ne fa cittadini del mondo. Di questa testimonianza, di questo insegnamento, di questo traguardo siamo debitori a Giovanni Lilliu. Grazie di tanto nobile impegno profuso per aprire ai sardi, nella luce di un significativo passato, le grandi vie del futuro. Sono onorato anche perché ritengo che il professor Lilliu sia certamente uno dei docenti dell'Ateneo Cagliaritano che ho letto dal 1944 in poi ha sviluppato con continuità un'azione di sviluppo, di aggregazione culturale e di fondazione di fatti nuovi. Mi riferisco in modo particolare al lavoro svolto dal professor Lilliu in tutta la tematica che riguarda la costituzione, la costruzione, l'organizzazione della cittadella dei musei, che fu pensata, devo dire, con molta riconoscenza al rettore Giuseppe Peretti e che tuttavia vide in professor Lilliu uno degli interlocutori principali. Lilliu ipotizza in quest'articolo del 1991 una difficoltà di inserimento del rurale nella città, del mondo rurale nella città.
ancorché il mondo rurale, sollecitato da spinte di ricerca, di lavoro, da spinte di ricerca di emancipazione, si muove su questo tipo di scelta, su questo tipo di percorso. Questo è vero, ma è anche vero che la città, purtroppo, e questo lo dico io, può darsi che sbagli, non ha saputo reagire a questo tipo di aspirazione, a questo tipo di pressione, a questo tipo di urbanesimo, proprio perché non è riuscita a diversificarsi rispetto a quello che è nel mondo rurale. Cagliari è una città mercantile, una città solare, mercantile, senza pochissime industrie. Basti pensare che le industrie di Cagliari hanno soltanto il sale e la manifattura tabacchi, poi qualcun'altra in via di Trieste di piccolissimo artigianato, le semolerie successivamente e poco altro. Bene, in questo fatto Cagliari è città borghese, quella città che poi oggi anche nei moti di circa un secolo fa, a proposito della cacciata ai piemontesi, ha quasi accompagnato il viceré, dopo averlo da prima ho sentito tra l'altro stamattina alla televisione quel tuo commento su questo aspetto, dopo averlo prima tra virgolette arrestato, poi di fatto lo ha accompagnato chiedendo quasi scusa del fatto che dovesse essere rimandato in Piemonte. E così dicasi per gli altri piemontesi che hanno potuto recuperare le loro masserizie eccetera per poter andare via quasi con applausi e fazzoletti sventolati, come succede quando la nave via Roma stacca dalla banchina. Bene, questa era Cagliari, era una Cagliari che non aveva assolutamente neanche un grande rapporto con il proprio Campidano, mi riferisco in modo particolare al Campidano di Quarto, dove gli orti e dove le vigne rappresentavano sostanzialmente il bacino delle materie prime di Cagliari, ma nello stesso tempo molto divise dalla realtà cagliaritana. Dicevo, sotto questo aspetto quindi Cagliari non è riuscita a mantenere questa sua caratterizzazione, anzi si è, se vogliamo, uso un'espressione pessima ma che è molto di moda in questo periodo, omologata al rurale. In altri termini, non è ancora risolta in Sardegna la questione urbana, non è ancora risolta in Sardegna la questione cagliaritana. La questione cagliaritana proprio come città che Giovanni Di Dio dice non è stata capace di diventare città guida, non è stata capace di rimanere città capitale, città capoluogo. Questa è la mia valutazione, che tra l'altro prendo spunto dai suoi articoli, consente ancora una volta, così come è stato detto anche prima, di far tesoro dei suoi propositi, di far tesoro delle sue analisi critiche e soprattutto di far tesoro della lettura che in tanti anni ha sviluppato sulle tematiche della Sardegna, alcune delle quali, ahimè, ancora attualissime, non ahimè dal suo punto di vista, ma ahimè perché la storia in Sardegna è molto lenta a trascorrere e a volte è addirittura statica. Ancora un augurio, questa volta da amico, da rettore dell'università e da cittadino, perché il contributo di scritti, il contributo di suggerimenti e il contributo critico soprattutto nei confronti della vita politica, della vita civica cagliaritana e sarda sia così incisivo come è stato finora. Grazie. Alcuni mesi fa, con un gruppo di amici, ebbi l'onore di visitare il nuraghe di Perumeni, avendo come cicerone un esperto di competenza, e mentre assieme ascoltavamo Giovanni Liliu, toccando il muro del nuraghe, disse: questo l'abbiamo costruito 1500 anni prima di Cristo. E nessuno di noi notò sul momento questo lapsus cronologico, perché davvero, dice bene Pregaglia, sembra che Liliu ci sia sempre stato nella storia sarda. E questo suo andare all'arché, all'origine, e questo suo andare al farsi
di quella che egli considera la più grande momento della civiltà del popolo sardo. Archeologia e però antichità, e però Lillio non vecchio, giovane, perché la giovinezza è data dalla fede, dalla presenza, in tutte le occasioni, in tutte le occorrenze storiche, quotidiane, come questi articoli di giornale raccontano, che lo ha visto ieri ad un convegno a Macomer su lingua e scuola, e che lo vede oggi qua, e domani a parlare agli studenti del Dettori, a tutte le quinte delle scuole superiori d'Italia. Questa è lezione di presenza civile, di educazione culturale, umana e politica. E però nessuna celebrazione. La psicoanalisi ci avverte: ricordare è la via maestra per dimenticare. Ma qui c'è una testimonianza. Impossibile celebrare, impossibile ricordare, impossibile dimenticare, perché c'è un libro a testimoniare e un uomo a testimoniare. Un uomo che non accetta e non ammette celebrazioni perché bisogna ricordarlo, è un uomo scomodo. Lillio è un intellettuale trasversale nel panorama intellettuale sardo, cioè si mette di traverso rispetto all'andazzo, rispetto a quella visione che è tipica riguardo a certi problemi della Sardegna, della gran parte degli intellettuali sardi. Quindi non è un uomo che chiede consensi, può chiedere consensi certamente lo scienziato, ma l'uomo Lillio e la sua presenza culturale, così come parla in questi articoli, e nella sua esperienza quotidiana di presenza nella cultura sarda, è un uomo che non sta in una direzione di consenso. Se noi osserviamo bene, tutti gli intellettuali lo stimano doverosamente, però la gran parte degli intellettuali non condivide affatto le proposte politiche e culturali. Ed è importante questo, che il consenso non nasconda invece il dissenso, e cioè questa qualità importantissima di Lillio che è la dissidenza, cioè il mettersi, dicevo, di traverso rispetto alle cose comuni, rispetto ai luoghi comuni, rispetto allo standard ufficiale spesso della cultura istituzionale. Di traverso, se osserviamo, si pone Lillio sotto molteplici aspetti. Basti pensare alla stessa sua concezione della cultura. Che cos'è la cultura per Giovanni Lillio? Come emerge questo concetto di cultura dai due volumi pubblicati da Delfino? Emerge proprio in un'accezione di presenza sociale, culturale, tutta politica, cioè tutta riferita a cose, riferita a eventi concreti. Perché vedete, predomina questa concezione della cultura secondo il modello tradizionale di addobbo, di sovrastruttura, di cosa bellissima, eccezionale, che però tuttavia rimane sempre dentro questa sua parvenza di nobiltà che non tocca direttamente le cose che invece sono politiche, sono della polis, e cioè del farsi della società. Lillio non accetta questo concetto di cultura. Voi potete ascoltare, oggi è di moda tra i politici, dire bisogna investire in cultura. Oggi il discorso è culturale. E tuttavia per cultura intendono sempre per lo più qualche cosa che è importante, un fiore all'occhiello, ma viene dopo l'urgenza dei problemi fondamentali, se voi notate.
E prima ci sono i grossi problemi che travagliano la Sardegna oggi, e drammatici per davvero, e certo non sono un paravento purtroppo, la disoccupazione, la crisi dell'industria, i problemi dei trasporti e altre urgenze. La cultura dovrebbe arrivare quando in qualche modo questi problemi, non dico sono risolti, ma si siano date le risposte più importanti. È ancora un concetto falso di cultura che nel libro non c'è. La cultura non è un modo o un tempo che proviene come ozium dopo che, come dire, se mi permettete la metafora, la pancia è piena. Allora c'è modo e tempo di fare cultura. La cultura invece è come riempirsi la pancia. La cultura cioè è strutturale al farsi della politica. Non è qualche cosa che arriva dopo e che crea uno spazio e un tempo finalmente non drammatico. Invece la cultura è dramma, è risposta materiale, oggettuale alle occorrenze del tempo nostro. E Lelio lo dice, la cultura è produzione, cioè la cultura è produzione materiale, non è una cosa bella, è produzione materiale, cioè sottoposta all'ottica, metrica, tattile. È il farsi delle cose concretamente, è la produzione di segni, di oggetti e segni, carciofi sani, disegni sani. La cultura è il farsi dell'oggetto segno nel mercato della comunicazione mondiale. È merce. Voi conoscete forse oggi una produzione culturale che non sia merce? Ditemi quale. Ma senza storcere il naso, la cultura oggi non può che essere merce, messaggio, in una comunicazione allargata. E che cos'è la politica? Se non programmazione di produzione di oggetti segni e di merci messaggio, non attesa di tempi migliori di rilassamento per poter poi finalmente parlare di cultura. Questa concezione di cultura che ha Lelio ci invita proprio alle risposte specifiche per come il tempo si fa cosa e per come l'uomo, rispondendo al tempo occorrente, fa cosa, opera materialmente. O ancora, io non voglio affrontarlo perché è troppo vasto e forse troppo abusato, il discorso sulla lingua. E noi per 30 anni stiamo discutendo come Juventus Inter, lingua sì, lingua no, imprigionati in una falsa dialettica che non cammina. E ancora tra 2 o 3 anni ancora ci spiegheremo lingua sì, lingua no, ma senza avviare nessun discorso politico. Voi ricordate, sono già passati 3 anni, non sembra vero, dall'approvazione e poi dalla disapprovazione. E non se ne è parlato più in sostanza. Ogni tanto ricorre a mo' di pretesto, ma per altre cose, il discorso sulla lingua, a mo' di occasione di dibattito politico che non riguarda una politica culturale, una politica della lingua, a volte addirittura a mo' quasi di minaccia. Ma il discorso sulla lingua non se ne è fatto nulla. Ed è il discorso portante, il discorso fondamentale del messaggio di Lelio. E non si capisce che il discorso della lingua non è una questione opzionale di sì o no in terminologia sportiva, ma tutto delle discipline nuove, la neurolinguistica, la psicanalisi del linguaggio e ancora la psicologia, la lingua, la sociologia e la pedagogia linguistica. Oggi ci avvertono che il problema non va affrontato secondo modelli tradizionali, perché non si capisce ancora e non si tocca con mano, ed è strano, quale danno stia avvenendo nella popolazione, nei giovani sardi, il fatto di parlare una lingua italiana poverissima, standardizzata su modelli merceologici e pubblicitari. È un sardo impoverito, imbastardito. Ma voi credete che questo tipo di linguaggio
sia influente sulla formazione intellettiva, sull'intelligere, dico sull'intelligenza. Voi credete che l'intelligenza non si eserciti se non attraverso l'atto di parole, attraverso l'espressione linguistica, e altrimenti come si esercita? Ma voi non capite allora il danno terribile a livello proprio delle capacità intellettive, dico, che non ha niente a che vedere con la lingua per se stessa, di questa povertà di capacità intellettiva, di questa capacità speculativa, di questo investimento del pensiero che non può esercitarsi assolutamente se non attraverso l'atto di parola e attraverso la lingua. Questo è un dramma e non se ne misura la gravità. Parrebbe che la lingua sia una specie di scelta opzionale, dove in qualche modo sì, va bene, sì, ci starebbe anche bene, ma mentre è una questione di una nuova pedagogia della società sarda, di una nuova scuola sarda, perché forse voi non misurate il dramma della situazione scolastica sarda, che non va giustificata in una dimensione di dramma della scuola italiana, perché qui ha caratteristiche specifiche e drammatiche. Ne ho esperienza personale, avevo insegnato 15 anni in Sardegna e 15 anni in Lombardia. Non è lo stesso tipo di crisi, ma voi capite che il discorso sulla lingua ci porterebbe lontano, e però bisogna farci i conti nel messaggio di venire, perché ogni articolo del libro, se voi notate, scandisce questo calendario di 25 anni dal 1970 ad oggi, è tutto rivolto verso precise situazioni di scelte politiche e culturali. O il discorso del territorio che portava avanti con precisione e competenza sua specifica sul territorio e sulla città, è uno dei punti che ha fatto molto bene il magnifico rettore a porlo come motivo dominante, perché è uno dei meno conosciuti riguardo ai messaggi di Lelio. Lelio fa un discorso molto preciso sul turismo, cioè il territorio per Lelio non è un luogo, non è una disseminazione di luoghi. Il territorio per Lelio è un territorio archeologico, antropologico, è un mondo vitale locale, parla, ma parla proprio nel senso economico, culturale, politico. Non è qualcosa che ci sta di fronte come spazialità pura, metrica. Il territorio è presenza vivente, di lotta, di prospettiva, di risorse, di lavoro. E allora Lelio si interroga intorno al territorio come spazio vitale locale e si interroga intorno alla città e del dramma di una città improduttiva che cresce a dismisura creando il deserto in Sardegna, e dello stesso trionfo della concezione urbana metropolitana all'interno del territorio del paese e del paese emergente. La dimensione metropolitana, sia a livello delinquenziale sia a livello dell'uso degli oggetti e del rapporto con la merceologia consumistica e dei modelli di vita e della fruizione dei programmi. Una desertificazione che spazializza. Mio figlio ha i luoghi a casa. Uno dei preferiti è la città mercato, perché è l'esplosione e l'implosione degli oggetti simili. La palestra, la piscina, la scuola. Dislocazione dei luoghi. Lo spazio che percorre è drammatico, non gli interessa, se fosse possibile, saltare. Lo spazio vero, di vita, urbano, quello reale, del piede del passo che attraversa uno spazio, non esiste. Esistono dislocazioni funzionali a un suo spostarsi come linguaggio del corpo, ma la città vera, quella dello spazio attraversato, dell'ascolto, della visione, dell'immaginario, della simbolizzazione, non c'è. Questo è drammatico. Così lo spazio turistico. Ci si ferma ancora alla concezione del turismo sì, turismo no, lingua sì, lingua no, parco sì, parco no, sempre inglobati in termini oppositivi, niente affatto dialettici, niente affatto produttivi. Bisogna metterselo in mente, e io lo osserva questo, che il turismo è un'industria particolare,
non è un'industria classica, tradizionale, non è un'industria meccanica, siderurgica, chimica, tessile. È il discorso discusso, perché bisogna discutere i problemi che Liliu pone. Non significa consentire. Il consenso è nascondimento, è spostamento, sviamento. A consentire per chiudere il discorso. Liliu apre discorsi e apre discorsi anche per contrapposizioni nette. Personalmente penso che la costante resistenziale sarda oggi non si ponga, non risponde alla forma del tempo attuale. La costante resistenziale sarda è una costante determinata da un colonialismo che ha sviluppato proprio in senso antropologico questa capacità di resistere. E per oggi a che cosa resistete? A che cosa resistete? Voi dite, il sardo a che cosa resiste? L'oggetto serio e la merce messaggio si presentano in maniera assolutamente liberale. Fai quello che vuoi, ma compra. A che cosa ti opponi? Tu puoi opporti alla Coca-Cola? Quale resistenza nei riguardi dell'Elis e del profumo francese e del maglione italiano e della tecnologia giapponese e del compattista? Qual è? Non ho capito in che modo noi resistiamo. La resistenza è legata al concetto di spazio tradizionale, al corpo. Io resisto ad un altro dentro uno spazio, ma una volta che la crisi spaziale è totale, che i messaggi vengono dall'aria e cade il concetto di confine. E una volta che il tempo non è più strutturato sulla durata, ma vive nell'istante della comunicazione e pubblicità, e quindi tutta secondo un altro tipo di fenomenologia della percezione, un altro tipo di simbolizzazione spezzettata e basata sul discontinuum e non sulla durata. Che senso tu sardo resisti? Resisti a che cosa? Anche la tua resistenza viene giocata in questa liberalità sovrana del fai quello che vuoi, accetto tutto, omogenizziamo tutto. Oggi è la grande cultura del mixer. Quindi in questo miscelare ci sta bene tutto. Voglio vedere dove tu poni la resistenza. Il discorso di Liliu dunque è stato correttissimo. E però vedete come la forma del tempo, nuovissima, spiazza un discorso motivato e giustificato da un lungo percorso storico. Ed allora oggi come noi dobbiamo, come dire, rispondere a questa forma del tempo nuova? E questo è il problema. E certo oggi non si pone il problema della colonizzazione in senso Sardegna uguale colonia nella formula classica. Oggi più che di colonizzazione noi spostiamo il discorso sulla rimozione, sulla dimenticanza, sullo spostamento, sull'oblio, su una serie cioè di meccanismi psicoanalitici che sono tipici della comunicazione, della persuasione televisiva e merceologica, per vedere in che misura anche noi dobbiamo vincere questa nostra abitudine a resistere, perché dalla resistenza oggi non può venire nulla, e invece scommettiamo sul fenomeno, sulla dimensione produttiva, cioè sulla capacità che oggi la società complessa permette a tutti di entrare in campo per giocare anche noi la nostra partita in senso però propositivo, creativo e non più resistenziale. E questo è un messaggio nuovo che sviluppa un discorso validissimo di Liliu e che lo getta però su una dimensione nuova, e questo è il modo di confrontarsi con il discorso di Liliu, per vedere come i suoi messaggi, la gran parte attualissimi e quelli, come dire, datati, che lui stesso però sta elaborando, sta sviluppando, e in una discussione proprio emersa questa sua nuova visione di quanto vi sto dicendo, di come davvero la forma del tempo così mutata oggi ci propone un diverso modo di rispondere al tempo. Per chiudere ora veramente, e di Liliu noi oggi ricordiamo non lo studioso, quelli lo ricordano tutti, ma proprio l'uomo, cioè la presenza civile nella società e i luoghi di riunione della società per dire il proprio messaggio, la propria proposta. E intorno all'uomo
si organizza questa seconda parte che ora inizia di questo incontro che si fonda su una cerimonia. Grazie.